E adesso come la sta? Bene, grazie, è stato un momento No, mi dicevo di sua sorella Ah, si è risposata E beh, cosa volete, una donna sola Però il suo Achille lo porta sempre attaccato al collo È come un voto, un fioretto che ha fatto Giusto E quest'altra è gelosa Perché lei non se lo vuole mai levare Io gliel'ho detto Almeno Nell'intimità, levatolo no Lui dice che quello lo fissa sempre Come se gli avesse preso il posto E non ha torto Se ha un'impressione, sai Soldato Ehi, tu, soldato Scusa un momento Vieni con me Per favore, tirami giù quella e quella Sì, per 200 milioni Dove lo danno a te E allora mi compro Pelè Nooo Ma perché Pelè mo lo so comprato io Oh, scusi Eh, ha ragione Ma quanto l'ha pagato Pelè? Ma non te preoccupa Arrivederci signora Sono qua Ehi, presto, dammi la Pezzo di cretino Chi ti ha insegnato a porgere così una valigia? Ma io ti mando a Gaeta, sai In fortezza ti mando Così ti passa la voglia di fare lo spiritoso E resti ad un'impecinna Ehi, presto, da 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.